Sul negozio Sul negozio Ok Non mi fa regolare Porco Perché c'hai T-launcher su Sting WOOOOO Lapo ti prego Perché T-launcher su Sting Dimmelo Non lo so me l'ha messo in automatico Sei un perroio Ora Vai su cerca Muoviti In alto a destra Troppo in alto E troppo a destra Quello è basso E qui Che disa No veramente mi vai su cerca Ehm acqua Enoio Scrivi scp Non va Sei un bici sei Enoio No perché hai clicato la lista dei tuoi desideri di merda che non frega a nessuno Cerca SCP Secret Eccolo lì Secret Eccolo lì Secret laboratorio No no Non secret files Ops Eccolo Scusa Scusa Quello l'ultimo No E sta calmo E ora installalo Perché Perché Non voglio Ti ho chiesto di fare domande Farlo e stai zitto Farlo e stai zitto Come farlo e stai zitto Ho detto fallo e stai zitto Dov'è il tasto install Dov'è Dov'è Aspetta Cosa devo cliccare Avvia gioco Te lo dovremmo installare Muoviti Coglione di merda Va bene intanto andiamo a registrare su Roblox Noo Si Mi hai promesso Non me ne fai Noo Oh no Non puoi installare 5 giga No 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 Io non l'installo In polacco lo installo In polacco lo installo Stai zitto e muoviti Intanto il suo Roblox è aperto Devo andare a bere qualcosa Stai zitto e devo andare a bere qualcosa